Allora stiamo cercando lo yacht di Frank perché non si ricorda dove l'ha posteggiato Sarà roba? Potrebbe essere questo Forse non è Forse un pochino più avanti Oh è già un pochino Ecco forse è questo Frank? No? No non è neanche questo È troppo piccolo forse Adesso andiamo avanti Abbiamo trovato lo yacht di Frank Eccolo qua Vedi che ce l'abbiamo fatta? Allora vi volevamo mostrare la bici da gara di Diego che ha usato per la Ocean Sea Race Guardate che fattura Notare bene il lucchetto Il muschio che gli si è creato durante la gara da quanto era dura I particolari del cerchione ottimi Veramente un pezzo raro A quanto la vendi oggigiorno? Ma pensavo sui dieci questa Sì È giusto almeno dieci centesimi ci vogliono tutti Sì sì dieci centesimi ci vogliono Ok se qualcuno è interessato Chiamate il signor Immancabile caffè per i signori E latte per il mingo Andiamo Andiamo Siamo La spiaggia C'è un vento boia Non si va avanti Sabbia pesa Franchi Modalità trattore Diego Turista Vai vai nella sabbia alta Ecco attenzione che rischia rischia Sgomma sgomma Che suonate Siamo già nel parco Vedremo uno scorcio Nel nostro mitico arco d'augusto Saluto Ciao augusto Grande Ed eccoci qua Ed eccoci qua Siamo al palacongressi Ed ecco il parchettino Con il laghetto Proseguiamo Proseguiamo Eccoci qua Siamo in fuga Parco della cava Per me in realtà Parco Pep Adesso scenderemo giù Facciamo un giretto E poi un po' di tagli in mezzo alla città Destra Adesso facciamo un'altra rarità Attraversamento dell'Ausa Non si riesce quasi mai Se al giro si fa Si fa Si fa Un pezzo L'altro pezzo E si sale Salutare gli aprioli laggiù Non so se si riesce a vedere qualcosa Non vedo un cazzo Chissà Culi bianchi Culi bianchi Sì esatto Vediamo un attimino Culo verde E Culo Montevito ciclismo Eccolo lì Guarda che bel culo Anche uno verde lì Madonna Che signorone Siamo tornati Siamo tornati Tu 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 Yeah Siamo Quanti chilometri abbiamo fatto Voci Quanto si sborra Ad ogni modo Tutta piano un cazzo Era piano Era piano Ma tra sabbia E vento Una fatica della madonna Come in salita Vabbè Comunque Buono Domani Domani più o meno Stesso percorso Qualcuno suolo a giungere Ciao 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 Ciao